Questa è la parte di mia madre e di mio padre Un applauso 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 Usate il tavolo però! Spascatevi! Salve, salve Davide! Sono curioso! Bello! Bello! Buongiorno! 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 Aspetta un minuto! Chi è? Chi è? Chi dica il meno? Chi dica il meno? Ciao! Arregalo cari! Cosa c'è le rosse! bello eh me l'ho messa con la vai rosso bello è l'infinito è amore eterno sono rossa spostate la bottiglia da mia famiglia d'acqua Paola grazie no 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 bella è bellissima bella buona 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 coplana buona copriata auguri auguri tanti auguri a te tanti auguri a te tanti auguri a tua te tanti auguri a te tanti auguri a te tanti auguri tanti auguri a te tanti auguri a te tanti auguri a te tanti auguri tanti auguri tanti auguri tanti auguri ti non si spezza la trombine ho un pezzato piccolo e debole non lo so se vuole a posta a posta via via vai fai la profetta zia no non me la fido ci provi si tagliela tu io non la voglio non la cia no non ci riesco dai zia vai tenete la torta vai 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 immagina mi chiuscione a mano